Capitolo 6 Capitolo 6 Capitolo 6 Capitolo 6 Capitolo 6 Non vi fate tesori sulla terra, ove la tignola e la ruggine consumano, e dove i ladri sconficcano e rubano. Capitolo 6 Capitolo 6 Capitolo 6 Capitolo 6 Capitolo 6 Non siate dunque con ansietà solleciti del domani, perché il domani sarà sollecito di se stesso, basta a ciascun giorno il suo affanno.